Grazie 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 Va su Va su Si va su Oh no Sì, fateci a pensarci bene a finire a fare queste cose qua Pensa a Ciccio, guarda tutto il troverso qua A Ciccio Vediamo farlo Uno che ho trovato nel tremo qui Anche quello giunto io Ah, più di così Voglio vedere dove ti va a trovare più di così Grazie a tutti.